Monticano una BMW 420 si è schiantata contro un platano a perdere la vita due amiche di 17 e 19 anni, in fin di vita due ragazze di 18 e 19 anni. Tra le ipotesi al vaglio dei carabinieri quella che la BMW possa aver urtato l'auto di altri amici. Il racconto del vice sindaco di Gorgo tra i primi giunti sul posto ieri sera, l'auto era abbracciata al platano. Via vai gli amici sul luogo della tragedia, il ricordo di una compagna di classe della 19enne di Ponte di Piave. Eralda era tosta, sognava un futuro con il fidanzato che era con lei in auto e di aprire un negozio tutto suo di estetista. Veicolo contromano, fermarsi a destra, questo è l'avviso comparso stamattina in A27, ma dalle prime ricostruzioni si sarebbe trattato di un falso allarme partito da una segnalazione non vera. A Vittorio Veneto una giornata per ricordare le persone scomparse in montagna e più ritrovati, racconti dei familiari, chi cancella dimentica e noi non dimentichiamo, dicono. Crocefisso imbrattato con la vernice sul grappa a Borso, il sindaco Dall'Agnol si rivolge ai cittadini: non rimuovete la vernice, investigatori vicini a scoprire i responsabili. È stato insignito dell'Ordine al Merito della Repubblica Italiana dal presidente Sergio Mattarella, un riconoscimento che gli verrà consegnato a Roma il prossimo 31 marzo. Rudy Zanatta, l'uomo dei sogni. Buonasera e buona domenica, ben ritrovati con l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. Dunque in primo piano la tragedia, l'ennesima tragedia sulle strade, a perdere la vita ancora una volta due giovanissimi. Si tratta di due ragazze di 17 e 19 anni residenti a Ponte di Piave e a Oderzo. La BMW 420 sulla quale viaggiavano è finita contro un platano a Gorgo al Monticano. In gravissime condizioni all'ospedale i due ragazzi che viaggiavano con loro di 18 e 19 anni. L'ipotesi al vaglio ora dei carabinieri è che la BMW possa aver urtato contro l'auto di altri amici che viaggiavano a bordo di una Polo. Alla base della tragedia forse l'alta velocità. Un boato, poi il drammatico silenzio, la BMW accartocciata sul platano, pochi istanti dopo una chiamata al 118, le sirene che squarciano quel momento irreale, a bordo 4 giovanissimi, per 2 di loro non c'è nulla da fare. A morire fra le lamiere Eralda Spaillari, 19 anni, di origine albanese, residente a Levada di Ponte di Piave, e Barbara Brotto, 17 anni, di Rustignè di Oderzo. A guidare l'auto il fidanzato della maggiorenne che sedeva accanto a lui. Si tratta di un 19enne residente a Pravis Domini, ma nato a Portogruaro. Lui è stato ricoverato in fin di vita all'ospedale di Treviso. Nel sedile posteriore un 18enne di Motta di Livenza in gravissime condizioni all'ospedale di Mestre. Un istante e si è consumata la tragedia. I sogni, le risate e l'allegria si sono fermate qui, contro questo albero. Via Sant'Antonino, un rettilineo. La BMW procede in direzione Oderzo. Sono 2 le auto, perché oltre a questi 4 giovani a bordo di una Polo ci sono i loro amici, 3 ragazzi ed una giovane tra i 18 e 19 anni residenti nell'Opitergino. Insieme stavano andando a divertirsi, una serata in compagnia. Verso mezzanotte il drammatico incidente. La dinamica al vaglio dei carabinieri di Conegliano, sul posto anche il comandante della compagnia, il maggiore Fabio Di Rezze, oltre ai vigili del fuoco e ai sanitari del SUEM. L'ipotesi sulla quale gli inquirenti stanno indagando è che le 2 auto possono essersi urtate. La BMW è finita contro il platano, nessun segno di frenata sull'asfalto. L'altra vettura, per cause in fase di accertamento, avrebbe continuato la corsa dopo aver chiamato i soccorsi. Sotto shock i giovani amici avrebbero fatto ritorno a casa. Sulla strada le vite spezzate e quelle urla dei familiari giunti sul posto, fra i primi ad accorrere una residente. Fino a tardi siamo stati là in strada a piangere anche noi. Le 2 auto sono state poste sotto sequestro, ora tutto è da accertare. Saranno visionate anche le telecamere di videosorveglianza installate nella zona. Tante le domande a cui si dovranno dare delle risposte. Sarà la procura ora a valutare le ipotesi di reato. Pochi istanti dopo la tragedia è arrivato il vice sindaco di Gorgo Monticano, Daniel Dallanora. La scena era terribile quando io sono arrivato. C'era questa macchina abbracciata al palo, all'albero praticamente. Scene strazianti, c'erano 4 ambulanze sul posto, automedica, carabinieri, vigili del fuoco. Hanno lavorato parecchio per riuscire ad estrarne uno dalla macchina, uno forse 2, una purtroppo aveva già il lenzuolo bianco sopra. Quella è stata la scena più peggiore, diciamo. Poi l'appello del vice sindaco ai giovani che si erano fermati a vedere quanto accaduto. Io ho cercato di far capire ai giovani che
la strada è stretta, la strada è un gran bel rettilineo, incita a correre, però purtroppo queste cose possono succedere, quindi mi sono augurato che serva da esempio un po' per tutti. E questa mattina sul luogo dell'incidente c'è stato un via vai di amici delle vittime, tra loro anche una compagna di scuola di Eralda. Dice: Eralda sognava un futuro con il fidanzato e di aprire un'attività di estetista tutta sua. Ho portato dei fiori sia per Eralda che per l'altra ragazza. Amelia è una compagna di scuola di Eralda, entrambe frequentavano il corso per estetista il Lepido Rocco di Motta di Livenza. La ragazza ha lasciato 2 rose bianche ai piedi del platano contro il quale la vita delle 2 amiche si è interrotta per sempre. Amelia ricorda così Eralda. Tosta però tanto gentile, tanto generosa. In via del Chilo, a Levada di Ponte di Piave, dove la 19enne viveva con i genitori, una sorella e un fratello più piccoli, la ricordano come una ragazza sorridente, gentile. Nel bar del paese la vedevano spesso insieme al fidanzato quando facevano colazioni insieme. Quel fidanzato che ieri sera viaggiava con lei a bordo della BMW e che ora lotta tra la vita e la morte all'ospedale di Treviso. Conosco anche il fidanzato di Eralda, che sì, non so se stesse guidando, non so nulla, comunque era uno dei 2 ragazzi. Io devo andare su a Treviso, che ho sentito che è stato ricoverato là, il fidanzato di Eralda, e non so se riesco ad entrare, provo a vedere. Eralda lavorava come cameriera nella pizzeria Costa Azzurra di Ponte di Piave, oggi chiusa, come spiega il cartello appeso fuori. Il dolore è troppo forte, ma ci racconta meglio il sogno dell'amica era quello di aprire un negozio di estetista tutto suo. Voleva crearsi un futuro col fidanzato, so che voleva andare in Albania, perché lei è nata in Grecia, ha origini albanesi. Anche Barbara aveva tanti sogni nel cassetto e un futuro tutto da costruire. A Russigné di Oderzo, dove la 17enne viveva con la famiglia, le parole lasciano spazio alle lacrime per un dolore inconsolabile, lacerante. È un amico di famiglia arrivato in via Sant'Antonino, sul luogo della tragedia, a ricordare Barbara. A casa lei da scuola, sembra che lavorava con sua madre, tranquillo, socievole. Bella ragazza. Sotto shock 3 comunità, Gorgo al Monticano, dove si è verificata la tragedia, e poi Oderzo e Ponte di Piave, dove vivevano le 2 giovanissime vittime. Oderzo, Gorgo al Monticano, Ponte di Piave, 3 comunità separate da pochi chilometri di distanza ma unite da un solo profondo dolore. Per le sindache dei 3 comuni oggi è difficile parlare della tragedia che ha strappato per sempre alla vita 2 ragazze di appena 17 e 19 anni con un futuro davanti. In via Sant'Antonino molti arrivano per vedere il luogo del drammatico incidente accaduto a pochi metri dalla villa dove nell'agosto 2007 i coniugi Pellicciardi vennero barbaramente uccisi. Questa mattina qui anche la prima cittadina di Gorgo. Faccio fatica a parlare, mi viene da piangere, dice commossa Giannina Cover. Ho una commozione che purtroppo io, che sono mamma e nonna di ragazzi comunque 17 e 15 anni, mi si spezza il cuore per le famiglie che non si ritrovano più i ragazzi a casa e per quei ragazzi che in giovane età, con la vita bella. Sotto shock anche gli abitanti di Oderzo e Ponte di Piave che piangono la morte di Barbara ed Eralda. Per Maria Scardellato difficile trovare le parole di fronte a quanto accaduto. Davanti a queste cose è difficilissimo poter fare qualsiasi commento. Il dolore inimmaginabile dei genitori, quindi la raccomandazione è quella che si fa sempre, però a poco attecchisce poco sui ragazzi di fare la massima attenzione. Scardellato che si dice vicina alla famiglia di Barbara Brotto, quella vicinanza e cordoglio che esprime anche la collega di Ponte di Piave per i genitori di Eralda Spaillari.
Il cordoglio da parte mia e di tutta l'amministrazione, la vicinanza alla famiglia, e siamo a disposizione ovviamente per dare una mano per tutto quello che è possibile. Sicuramente in queste situazioni anche la comunità ovviamente si stringe vicino alla famiglia, ma una cosa che credo sia fondamentale è che continuiamo a fare prevenzione sotto quegli aspetti che assieme all'azienda sanitaria, alla regione, alla prefettura ma anche alla provincia stiamo cercando di fare proprio anche dalle autoscuole per cercare di dare un messaggio di prevenzione a tutti quanti. Lasciamo questa pagina dedicata alla tragedia di Gorgo al Monticano, ma continuiamo con la cronaca. Veicolo contromano, fermarsi a destra, e questo l'avviso che domenica gli automobilisti in viaggio lungo la 27 si sono trovati a leggere intorno alle 7. In pochi minuti un lungo serpentone d'auto si è formato in direzione Belluno. Dalle prime ricostruzioni dell'accaduto si sarebbe trattato però di un falso allarme partito da una segnalazione non vera. La polizia stradale si è subito attivata per rintracciare il veicolo contromano, ma del mezzo non è stata trovata alcuna traccia. L'allarme è così rientrato pochi minuti dopo con la ripresa regolare del traffico. Lasciamo per un attimo la Marca trevigiana, andiamo nel Padovano per tornare alla tragedia di Anguillara. Funerali di Stato e lutto cittadino mercoledì pomeriggio per le esequie alle 15:30 di Domenico Zorzino, l'agente eroe morto per salvare il vicino di casa finito con l'auto nel canale Gorzone. Mercoledì mattina invece ci sarà il funerale di Valerio Buoso nella stessa chiesa. Valerio Buoso, l'anziano finito con l'auto nel fiume. Martedì sera alle 20:45 invece sempre nella stessa chiesa sarà celebrato un rosario per entrambi. Il vicepresidente del CSM Fabio Pinelli, a nome di tutto il Consiglio, esprime profondo cordoglio e vicinanza ai familiari di Domenico Zorzino, l'assistente capo coordinatore della Polizia di Stato in servizio alla Questura di Padova. Un altro esempio, dice, del senso del dovere che deve animare ogni uomo. E restiamo a Padova con un giallo, perché il corpo di un uomo sulla quarantina e al momento sconosciuto è stato scoperto dai passanti nel fiume Bacchiglione a Brusegana. A dare l'allarme e a chiamare il 113 una cittadina che stava passeggiando sul lungargine Boschetto. Immediatamente sul posto i vigili del fuoco, che hanno recuperato la salma, che ad un primo esame autoptico presenterebbe delle ferite al volto, all'addome, al momento non attribuibili a causa di morte. Sul posto sono intervenute le forze dell'ordine, che hanno avviato indagini per risalire all'identità del corpo e alle cause della morte. Per ora nessuna pista viene esclusa. Torniamo a Treviso, parliamo del caro affitti con attività a rischio proprio nel centro storico della città. Dania Sartorato di Confcommercio dice al più presto un tavolo istituzionale per promuovere nuove strategie. A rischio le attività nel centro storico. Qualche esercente si sposta dal salotto buono, pur rimanendo all'interno delle mura, per abbattere i costi dell'affitto. Altri invece emigrano in periferia. Un fenomeno che va trattato al più presto, spiega Dania Sartorato, presidente FIPE Confcommercio Unione Provinciale Treviso. È stato chiesto un tavolo con l'amministrazione comunale, la rappresentanza delle imprese, quella dei piccoli proprietari immobiliari e con Confedilizia. L'obiettivo è quello di trovare delle strategie. Bisogna agire, dice, su diversi livelli. Da una parte rivitalizzare il centro attraverso proprio una residenzialità diffusa, perché se ci sono le famiglie che risiedono in città hanno senso anche i negozi al dettaglio, e se ci sono i negozi in dettaglio, i turisti che comunque ci sono e sono una fetta importante della nostra economia, del mercato del terziario, hanno soddisfazione. Non solo, sottolinea Dania Sartorato, Treviso fra l'altro è una città fra le più sicure. È bello arrivare in un centro storico pulito e ordinato come è la città di Treviso, e anche sicura, perché comunque al di là di tutto quello che si dice in queste settimane, secondo il Sole 24 Ore, nell'ultima indagine, Treviso è al secondo posto a livello nazionale come città più sicura. Questo comunque rimane un dato estremamente positivo. È chiaro però che anche i turisti vengono a visitare la città, ma vogliono trovare gli spazi accoglienti, la possibilità di comprare, shopping,
shopping, la moda italiana, il fashion, sono sempre delle enormi attrazioni turistiche, oltre all'enogastronomia. Fra i temi che si dovranno affrontare il peso delle tasse. Su questo magari l'amministrazione comunale, se ci fossero delle risorse a sostegno delle piccole aperture di negozi al dettaglio che sono di fatto il cuore della città, perché questo lo dimostrano i numeri. Abbiamo detto che i negozi spariscono. Nell'ultimo decennio in Italia, per dare qualche numero, sono spariti 100.000 negozi al dettaglio. Oggi a Treviso, nel centro storico, ci sono il 15% in meno dei negozi al dettaglio rispetto a 10 anni fa. Prorogato di 2 settimane il bando ERP del comune di Treviso, ma Cassugana e Ater sono concordi nel chiedere nuove politiche abitative. 649 sono le domande protocollate da Ater Treviso per quanto riguarda il bando di edilizia residenziale pubblica del comune, oltre 570 gli appuntamenti fissati, 5 gli sportelli messi a disposizione sempre attivi nelle ultime 2 settimane, 74 le domande pervenute tramite SPID ancora in fase di completamento, per un totale di 723 domande pervenute. Ora il comune di Treviso ha prorogato il bando che gestirà in autonomia fino al 16 marzo. Per agevolare proprio la proroga abbiamo condiviso con Ater, in questo li ringrazio, abbiamo mantenuto i loro numeri di telefono, quindi oggi a rispondere non è più Ater, è il personale del comune di Treviso, e stiamo già fissando degli appuntamenti. Abbiamo già caricato 2 domande nei giorni scorsi, un appuntamento è già stato fissato per la prossima settimana, al momento hanno richiesto il nostro supporto in 3. Ma le domande per edilizia popolare negli ultimi anni sono aumentate esponenzialmente. Ater è al lavoro su questo fronte. Saranno ultimati a breve i lavori per 2 unità abitative di 24 alloggi ciascuna a Monigo, mentre si sta appaltando anche quanto previsto dal PNRR. Come PNRR 11 milioni e 5 e abbiamo 7 progetti che vanno da Conegliano, vanno a Treviso, vanno in tanti comuni della provincia. Per comune e Ater è però necessario rivedere le politiche abitative. È sintomatico, a mio avviso, che ci sia una platea di oltre 100 persone che non appartengono al comune di Treviso e che tentano qua l'ERP perché non trovano risposte nei loro comuni. Un quadro complessivo che vede le Ater in forte difficoltà con un concreto rischio default. Il canone medio degli alloggi Ater, degli ERP, degli Ater complessivi gira intorno agli 80 euro. La linea di galleggiamento di un immobile è a 90 euro. Quindi oggi le Ater stanno lavorando in perdita, non hanno contributi e quindi l'unica possibilità che noi abbiamo è quella della vendita, la vendita di quegli immobili che fanno parte ormai di edifici compromessi. Crocifisso collocato sul 7° tornante del Grappa, borso imbrattato con della vernice. Investigatori vicini nell'individuare i responsabili del danno. Vandali che potrebbero dunque avere le ore contate. Intanto il sindaco Flavio Dall'Agnol si rivolge ai cittadini con un post su Facebook. Vi invito a non intervenire nel rimuovere la vernice. Questo perché è stato già individuato un restauratore qualificato al quale sarà dato l'incarico di eseguire il lavoro. La buona volontà continua, il primo cittadino, non basta per escludere ulteriori danni al crocifisso, ma ringrazio i tantissimi fedeli che profondamente indignati si sono offerti per rimediare al vile gesto. A Vittorio Veneto oggi una giornata dedicata alle persone scomparse in montagna. Chi dimentica cancella, noi non dimentichiamo, è questo il filo invisibile che unisce i familiari delle persone scomparse di cui non si sa più nulla. E poi c'è un fenomeno nel fenomeno, quello che riguarda uomini e donne inghiottiti dalle montagne, spariti tra sentieri e boschi e più ritrovati. Al Pala Fenderla di Vittorio Veneto una giornata a loro dedicata, organizzata dall'associazione Penelope. Presenta caratteristiche specifiche che sono strettamente collegate alla morfologia del terreno e che rendono anche più complesse le ricerche. Protagoniste le storie dei familiari delle persone scomparse che convivono con la speranza prima o poi di poter ritrovare i loro cari. Presente anche Stefania Bonduan, figlia di Mario, l'anziano di Dosson di Casier, sparito ormai 13 anni fa durante una passeggiata a San Candido. Credo sia un'opportunità ulteriore per avvicinarsi al fenomeno della scomparsa, per poterlo condividere con la cittadinanza, andando però anche a ricordare le persone che ad oggi non sono ancora ritornate a casa.
Ad accompagnare i presenti le voci della corale femminile vittoriese. È un momento di riflessione perché si possa fare un qualcosa in più per queste persone che da tanto tempo aspettano una risposta. Lo scorso 24 febbraio è stato insignito dell'Ordine al Merito della Repubblica Italiana dal presidente Sergio Mattarella, un riconoscimento che gli verrà consegnato a Roma il prossimo 31 marzo. Lui è Rudy Zanatta, conosciuto come l'uomo dei sogni. Sei spaventato. Sei cagato, Sono appannati gli occhiali. Realizzare i sogni dei bambini è diventato il suo compito, la sua missione, da quando Rudy Zanatta, oggi 52enne, ha perso il fratello, allora bambino, per una grave malattia. La vocazione però arriva quando, 20 anni fa, riesce a realizzare il sogno della figlia di un amico malata terminale. Porta lei, il fratello, un infermiere e un'amica in Africa, a Capoverde. E lì Emily gli si sono riaccesi gli occhi. Ha cominciato a essere di nuovo una ragazza, una donna, una 18enne, ha cominciato a mangiare, ha cominciato a ballare, ha cominciato a muoversi e una sera così mi dice: sai che bella sta cosa qua? E ho capito che stavo facendo la cosa giusta e mi fece promettere di continuare anche con altri bambini poi del reparto che lei seguiva, poi faceva un po' la babysitter perché era più grande. Quando sono tornato a casa sotto il commercialista e ho realizzato appunto sogni. C'è chi sogna di vedere il mondo, chi chiede di poter volare, chi vorrebbe conoscere il suo idolo, un cantante o un campione sportivo. Rudy, spesso contattato proprio dagli stessi medici del reparto di oncoematologia pediatrica di Padova, con la sua squadra si adopera per riuscire a realizzarli. Il sogno in aiuto nella fase depressiva, soprattutto di questi ragazzi che stanno dentro, li aiuta a superare anche molte volte i momenti più difficili di cura. E in alcuni momenti, come è successo anche ultimamente, quando gli stessi medici mi chiamano, e gli infermieri o i psicologi, per realizzare proprio l'ultimo desiderio. Restituire la meraviglia che la malattia ha strappato via a questi bambini. Sogni Onlus nasce, nel tempo diventa anche un canale YouTube, Sogni Channel, dove i ragazzi diventano protagonisti attraverso una vera e propria redazione. Una forza sul territorio che cerca anche aiuti concreti per far progredire questo progetto. Sogni Onlus ha già raggiunto diversi bambini in ogni parte d'Italia. Dove non riesco a raggiungere un sogno, magari abbiamo la seconda possibilità e quindi andiamo ad accontentare il bambino. Quello che mi è rimasto male è uno dei desideri più importanti che mi è stato chiesto e non sono riuscito a realizzare, era il sogno di Marco, che voleva guarire e purtroppo non ce l'ha fatta. E lì è stato uno di quei sogni che dico sempre, come prima, spero sempre che non ce ne siano più bambini ammalati. Ci fermiamo per la pubblicità tra poco. Rieccoci in diretta, al via il progetto Tessere nei comuni dell'Unione dei Comuni della Marca Occidentale. Il progetto sovracomunale sarà in grado di promuovere una protezione sociale diffusa con particolare cura per le persone in condizioni di vulnerabilità. Tessere è un progetto fortemente voluto dai servizi sociali dell'Unione della Marca Occidentale, Loria, Resana, Riese Pio X e Vedelago e le cooperative sociali Una Casa per l'Uomo, Chiricù e L'Incontro, che da anni lavorano in questa comunità territoriale per promuovere e valorizzare una protezione sociale diffusa con particolare cura per le persone in condizioni di vulnerabilità. Per la prima volta, insomma, in maniera strutturata all'interno di un progetto, tutte le realtà che hanno a che fare con le politiche sociali del nostro 4 territori, dei 4 comuni dell'Unione della Marca Occidentale, inizieranno a dialogare ma a costruire veri e propri progetti verso delle nuove politiche di welfare. Questo progetto mi piace molto perché è un progetto che aggrega sia comuni sia cooperative ed è la strada giusta per affrontare il futuro, perché il futuro sarà la partenza degli ambiti. È chiaro che l'ULSS sarà sempre a fianco in questo passaggio, ma i veri attori saranno proprio i comuni. Quindi questo progetto è un anticipo di quello che sarà il futuro.
Il post-pandemia ha messo in evidenza fragilità storiche, nuove situazioni di disagio e un tessuto territoriale a volte frammentato e disgregato che ha richiesto ai vari attori che si occupano di welfare di collaborare e di avviare percorsi concreti di cittadinanza. Attraverso proprio dei servizi e delle risposte complesse che mettono in campo proprio professionalità diverse e tutte le risorse che un territorio può esprimere. Entro l'estate si conclude il primo stralcio dei lavori per la ciclopedonale di Liedolo a San Zenone degli Ezzelini. Al via i lavori per la realizzazione del primo stralcio del percorso ciclopedonale protetto che dall'SP248 Schiavonesca Marosticana conduce al centro abitato della frazione di Liedolo, a San Zenone degli Ezzelini, da via Capitello fino all'incrocio con via Borgo Serragli per una lunghezza di 890 metri. Finalmente parte una delle opere fondamentali per il nostro paese, in particolar modo per Liedolo, e cioè il congiungimento attraverso la pista ciclopedonale tra la provinciale e il centro di Liedolo, appunto. Un'opera fondamentale per tutti, un'opera che abbiamo promesso appunto in campagna elettorale e che siamo felici davvero di aver mantenuto questo impegno nonostante tutte le difficoltà di questi anni. Prevista anche la riqualificazione dell'impianto di illuminazione pubblica esistente, il primo stralcio ha un costo di 280.000 euro finanziato con un contributo regionale e le opere si concluderanno con l'inizio dell'estate per poi dare il via al secondo step di lavori per un importo di 350.000 euro. Dal 23 marzo il ritorno di Treviso Giallo, giunto alla sua quinta edizione. Le province di Vicenza, Padova, oltre a Venezia si entrano nel programma del festival rendendolo ricco di appuntamenti. Quinta edizione del Festival Treviso Giallo dal 23 al 26 marzo nella prestigiosa sede del Museo di Santa Caterina con un consistente ampliamento delle collaborazioni. Si terranno appuntamenti con i bambini legati alla criminalità ambientale. Abbiamo un'importante novità e cioè il coinvolgimento delle cartolibrerie del territorio con i gruppi di lettura. Le cartolibrerie sono dei presidi culturali importantissimi, quindi siamo veramente felici e onorati che abbiano apprezzato l'invito e siano entrati nel programma. Un festival dal taglio interdisciplinare e scientifico con molti autori noti come De Silva, Gabriella Genisi, Patrizia Rinaldi, Gino Vignali, solo alcuni quelli citati, con cui si mira ad accontentare i gusti di tutti i lettori. E non mancano anche le mostre, come grazie alla bellissima collaborazione con la città di Oderzo e la Fondazione Oderzo Cultura, una mostra dedicata alle bellissime tavole di Alberto Martini, che è diventato famoso anche per aver illustrato i libri di Edgar Allan Poe. Quindi un programma molto ricco che vi invito a consultare e vi aspetto a Treviso per Treviso Giallo. Spazio ora alla consueta rubrica della domenica dedicata alla nostra storia che vi proponiamo da oltre 40 anni di telegiornali di Antenna 3. Questa sera torniamo al marzo del 1987 quando un incendio decretò la fine della storica filatura di Visnadello, della quale ancora oggi sono visibili i ruderi abbandonati lungo la Pontebana. Sono ingentissimi i danni provocati dall'incendio scoppiato verso le 23 di ieri sera alla filatura San Lorenzo, nota azienda tessile di Visnadello alle porte di Treviso. Le immagini sono state girate stamane dall'esterno in quanto non è stato possibile accedere all'interno. Le fiamme, per cause ancora in via di accertamento, si sono sviluppate mentre, stante la giornata festiva, nella fabbrica non c'era nessuno. Immediatamente dopo l'allarme sono giunte sul posto numerose squadre di vigili del fuoco di Treviso, Mestre, Pordenone, Conegliano e Montebelluna, con 6 autobotti, autoscale e oltre 30 uomini. Per intervenire i pompieri hanno dovuto superare non pochi problemi, primo tra tutti il fatto che ogni accesso alla fabbrica era bloccato ed è stato quindi necessario calarsi dal tetto con i rischi che si possono ben immaginare. Nonostante tutto è riuscita l'impresa di circoscrivere l'incendio a circa 5.000 dei 20.000 metri quadri su cui sorge la fabbrica, il che ha evitato che l'incendio assumesse proporzioni catastrofiche. I danni
anni ammontano infatti a circa 4 miliardi di lire, che potrebbero aumentare se dovesse essere constatata l'inagibilità delle strutture murarie attaccate dall'incendio. I vigili del fuoco hanno lavorato per oltre 4 ore in condizioni molto difficili, vista la tossicità del fumo che si sprigionava dai filati e soprattutto dai materiali acrilici incendiati, e 2 di loro, di stanza reparto di Treviso, sono stati ricoverati in ospedale per intossicazioni abbastanza rilevanti. Distrutti anche numerosi e costosi macchinari. È tutto, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per averci seguito e buon proseguimento di serata. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Bentrovati al meteo. La tendenza per l'inizio della settimana ci dice che la pressione atmosferica diminuirà e il tempo sarà variabile. Vediamo insieme il dettaglio di lunedì 6 marzo. Sul Veneto contesto instabile, come ci mostra la grafica, cielo in prevalenza nuvoloso o a tratti anche molto nuvoloso, a parte qualche parziale schiarita. Probabili poi alcune fasi di deboli precipitazioni sparse con neve a quota 1000 metri. Temperature in lieve calo, minime tra 3 e 6 gradi, massime invece comprese tra i 9 e i 12 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso il tempo sarà incerto con cielo coperto e isolate schiarite, con il passare delle ore piogge sparse che potranno essere deboli o localmente moderate. Temperature minime tra 4 e 8 gradi, massime sugli 8-11 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove il contesto sarà lo stesso. In cielo prevarranno le nubi con locali precipitazioni nevose oltre gli 800.000 metri. Temperature minime sui 3 gradi, massime tra i 13 e i 14 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione. Arrivederci. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato. A Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene.